Vorrei tanto abbracciarti, fratello caro, ma ti resto distante per non offenderti con l'amore che la tua arrogante asineria ti spinge ad ignorare. Continuerai, forse ancora un poco, ad illuderti osannato e geniale. Ti battezzerai e ti sbattezzerai nella tua stessa urina. Ed altri somari, passando alla latrina, si fermeranno ad annusare la tua presenza. Ci pisceranno sopra e se ne andranno via.